Bene ragazzi, benvenuti se siete nuovi e bentrovati. Spero proceda tutto per il meglio. Se è la prima volta che vedete questa tipologia di video vi consiglio di andare a vedere gli episodi precedenti, partendo dal primo in cui vi descrivo nel dettaglio su cosa è incentrata la serie. Consiglio inoltre di andare a vedere anche le altre puntate di ETF Fight, partendo dalla puntata 15, in cui ad ogni puntata confronteremo e analizzeremo 2 più ATP e anche i nuovi aggiornamenti settimanali del mio portafoglio. Nel caso in cui invece abbiate già visto gli episodi precedenti, oggi nel 63esimo episodio andremo ad aggiornare i nostri file Excel con l'andamento degli investimenti riferiti a giugno. Purtroppo ragazzi ho avuto un sacco di spese, maledetti matrimoni, quindi mi raccomando per le prossime volte non invitatemi. A parte gli scherzi, vediamo come andrà a finire il bilancio di fine mese. Tutte le altre puntate le potete trovare qui sul canale nella playlist dedicata. Prima di proseguire, come al solito e come farò ad ogni episodio, vi ricordo che la serie How I Invest My Money è rivolta a tutti gli appassionati di investimenti e finanza personale. La serie di puntate viene pubblicata a solo scopo informativo. Non deve essere considerata come offerta di vendita o sollecitazione di investimento, in quanto non costituisce consulenza in materia di investimenti ed è priva di raccomandazioni personalizzate. Non si fornisce alcuna garanzia di rendimento e ne si assume alcuna responsabilità per eventuali perdite di capitale, qualora decidiate di replicare le operazioni effettuate all'interno di questa serie. Quindi ragazzi, mi raccomando, come dico sempre, abbiate capacità di critica su quello che vedrete all'interno di questa serie, anche perché si tratta della mia operatività e che potrebbe non coincidere con la vostra. Bene, possiamo cominciare. Eccoci come di consueto nel file Excel chiamato Patrimonio 2026 e prima di andare a vedere il foglio numero 1 Patrimonio iniziamo come sempre dal foglio numero 3 Conto Titoli, in cui in questo foglio vengono monitorati nel dettaglio tutti i miei investimenti in azioni, ETF e obbligazioni, nella parte di acquisto, così come nella parte di vendita, anche se per il momento è decisamente più piccola. Durante lo scorso mese ha proseguito il pack sull'ETF cinese, dov'è? Eccolo qui, per un importo pari circa 200 euro, quindi andiamo avanti così. Capitolo azioni singole, prosegue il pack su NIO, un'azione del mercato automobilistico cinese sempre, mentre ho stoppato per il momento il pack su China Molybdenum e Zijin Mining Group, anche perché come detto appunto in precedenza ho avuto veramente molte spese nello scorso mese e poi guardando anche a grafico ho deciso di stoppare momentaneamente appunto il pack perché mi ricorda un po' un testa e come nel caso di Lightbridge che ho venduto in profitto qualche mese fa, così anche su Zijin Mining Group, e quindi per il momento ho deciso di interrompere il piano di accumulo. Prosegue invece il pack su Novo Nordisk, anche perché ci troviamo ancora decisamente sui minimi, così come anche sull'azione singola NIO, come potete vedere. Vi ricordo che il mio obiettivo è quello di raggiungere i 5.000 euro investiti in azioni singole e dopodiché decidere se vendere. Andiamo a vedere un attimo Lightbridge, che vi ricordo ho venduto in profitto diversi mesi fa e si attestava, l'ho venduta a 11,91, in questo caso è stata una scelta diciamo positiva in quanto adesso si trova a 7,71, quindi mi ricorda un po' l'andamento grafico anche delle altre due cinesi, però non avendo ancora raggiunto i 5.000 euro investiti ho preferito per il momento fermarmi con il pack. E poi non ultimo, non per importanza, perché sia meno importante, continua il pack anche sull'ETC e sull'oro. Praticamente ho sostituito il Nasdaq 100 che ho venduto diversi mesi fa sempre in profitto e attualmente sto accumulando sull'oro per un importo pari a 800 euro. Tutti questi valori, come potete vedere, li recupero dal broker che utilizzo, che è Scalable Capital.
Di solito non parto mai con questa schermata, però oggi ho voluto iniziare così la prima parte di video. Mentre questa è la liquidità, come dicevo prima, è dovuta alla vendita di Lightbridge, è già pronta per essere utilizzata per eventualmente un nuovo acquisto. Torniamo nuovamente sul il file Excel. Andiamo poi alla parte dedicata alle cripto. In questo caso, come anche gli scorsi mesi, sono tutte convertite in USDC e attualmente le detengo su Nexo. Vedremo se poi nei prossimi mesi, magari verso fine anno, inizieremo nuovamente a investire in criptovalute. Ci spostiamo poi nel foglio numero 5, Asset Allocation. Vi ricordo che in questo foglio vengono monitorate nel dettaglio tutte le asset class, esclusi i beni materiali, quindi azioni, obbligazioni, cripto e così via. Per comodità ho già inserito e fatto il calcolo sulle azioni singole e l'ETF cinese. Per quanto riguarda l'obbligazione austriaca ci attestiamo 6.572,5. Per quanto riguarda le cripto le andiamo a vedere subito. Eccole qui, 7.470 e 45. $7.450 e 45, 7.470 e 45, scusate. Perfetto. Per quanto riguarda poi la liquidità, vi ricordo che ho un conto corrente principale, ho un conto corrente secondario dove ottengo una piccola remunerazione e da qualche video a questa parte ho aggiunto anche la liquidità scalable, quindi diciamo ho tre conti correnti per gestire la liquidità. L'ultima parte è data dall'ETC sull'oro, che attualmente siamo in calo, nonostante il piano d'accumulo impostato, ci attestiamo a 26.281,67. Per chi mi segue lo saprà già, ma lo ripeto anche per i nuovi arrivati, che non ho un asset allocation ideale in termini di percentuali che voglio raggiungere, quindi 80-20, 70-30, 60-40 e così via. Anche perché l'obbligazione che ho nel portafoglio è stata una speculazione sui tassi di interesse e su un possibile ulteriore abbassamento di quest'ultimi, che generalmente avviene nelle grosse crisi e recessioni, come è stato ad esempio nel caso del Covid. Stesso discorso vale per le criptovalute, che sono state il mio primo investimento, anche se sono per il momento convertite in stablecoin. Abbiamo infine la grossa parte, ho sempre una buona parte di liquidità che mi piace sempre avere diversificata sui miei vari conti correnti, e non avendo più la grossa fetta sull'ETF del Nasdaq, attualmente il mio cavallo di battaglia, se così passatemi il termine, attualmente è investito in oro. Come potete vedere qui ci sono le varie percentuali. Se ci spostiamo poi sotto abbiamo la rappresentazione grafica in termini numerici dei valori che avete visto qua sopra, in termini di percentuali e in termini di aree colorate. Vedete, ad esempio materie prime e metalli l'ho appena inserite, quindi si è presa una bella fetta dei miei investimenti. Bene, possiamo salvare, che non fa mai male. Adesso ci spostiamo nel foglio numero 6, storico investimenti. Vi ricordo che in questo foglio vengono monitorate appunto tutte le asset class, esclusi i beni materiali, e per il momento le criptovalute, anche se ho intenzione di fine anno monitorare nel dettaglio anche gli investimenti in criptovalute. Quindi adesso ve lo faccio vedere soprattutto per chi è nuovo. Questa è la colonna dedicata all'ETF cinese. Io ho già inserito 200 euro di investimento per il mese di giugno. Adesso andiamo a inserire il valore dell'ETF, che è 1084,96. Vi ricordo che i soldi investiti vanno segnati con il segno meno. In questo foglio, che vi ricordo potete andare a vedere insieme agli altri alla puntata 27,50, troverete appunto una spiegazione più in dettaglio del funzionamento di questo foglio e insieme agli altri. Attualmente siamo in un rendimento negativo del circa 10% e un rendimento medio anno del meno 29% circa. In soldoni meno 115 euro circa. Qui ho creato già delle nuove colonnine per i futuri investimenti, ad esempio questi qua dovrebbero essere, li dedicherò alle criptovalute.
mentre vi ricordo che il colore blu è dedicato agli ETF. Attualmente qui non ho ancora deciso su quale ETF andare a investire, però intanto ho già preparato la colonna. Questa qua verde è la colonna dedicata all'obbligazione Austria 2117, ci attestiamo 6.572,5, quindi leggermente in calo, con un rendimento semplice del meno 16%, in soldoni meno 1.200 euro circa e un rendimento medio anno del meno 7% circa. Qui questa centrale abbiamo le cedole, in modo tale che ci ha abbassato la perdita accumulata. Passiamo poi al capitolo azioni singole. Questa dovrebbe essere NIO, infatti abbiamo investito altri 100 euro nel mese di giugno. Andiamo a inserire il valore aggiornato dell'azione, 2374,44. Siamo comunque in territorio negativo di un 8% circa, un rendimento medio anno del 9% circa. Questa colonna grigia che vedete è stata l'investimento in Lightbridge concluso qualche mese fa. Vi ricordo, queste dovrebbe essere China Molybdenum, ecco qua. Nel mese di giugno non ho investito, quindi non ho, come detto in precedenza, non ho portato avanti il pack, però ho ricevuto un dividendo di 23,90 euro. Avendo ricevuto 23,90 euro di dividendo, si è andato appunto ad aumentare il mio rendimento. Infatti abbiamo un rendimento del circa 33%, in soldoni 380 euro circa, e un rendimento medio anno del circa 55%. Proseguiamo poi su Zijin Mining Group, eccolo qui, anzi su China Molybdenum non abbiamo inserito il valore aggiornato, che è di 1412,57, quindi è in calo leggermente di un rendimento del 20% circa. Per quanto riguarda Zijin Mining Group lo andiamo a inserire subito, anche questo è leggermente in calo. E siamo andati in territorio negativo di un meno 4% circa e un rendimento medio anno negativo del meno 8%. Abbiamo poi Novo Nordisk in cui il pack prosegue, mentre per quanto riguarda il valore dell'azione 3.396,42, quindi siamo tornati leggermente in positivo grazie anche ai dividendi, con un rendimento del 5,26%, un rendimento medio anno dell'8% circa. Qui ho creato una nuova colonnina nuova per un eventuale nuovo acquisto, così come anche questa qui. Ecco qui la colonnina dedicata all'oro, meno 800 euro il pack effettuato. Per quanto riguarda il valore dell'ETF, scusate, dell'ETC, ci attestiamo 26.281,67. Quindi siamo in territorio negativo del circa 13% circa, in soldoni meno 4.000 euro circa. Qui a destra invece abbiamo la colonna con il totalone di tutti gli investimenti, quindi se dovessi andare a vendere tutti i miei investimenti, sia quelli in positivo che in negativo, otterrei un rendimento negativo del 10% circa, in soldoni meno circa 5.000 euro. Comunque, come già detto anche negli scorsi video, rimango molto fiducioso per l'investimento, soprattutto nell'ETC e dell'oro. Se ci spostiamo qui a destra, poi abbiamo un riassunto di tutti gli investimenti fatti nel corso del tempo. Con il colore grigio sono quelli già conclusi e con il colore verde appunto se sono stati in territorio positivo o in territorio negativo, come questo è consigliato dalla mia vecchia banca. Nel caso in cui sono su sfondo bianco è perché comunque l'investimento non è ancora completato. Se ci spostiamo qua sotto, qui c'è un'altra piccola tabella riepilogativa in cui abbiamo una sorta di classifica con i miei rendimenti del mio portafoglio. Come potete vedere il primo anno, il secondo anno e così via si completerà nel corso del tempo. Ancora più sotto potete vedere una simpatica metrica che ho recuperato su X, in cui vengono raccolti tutti i vari rendimenti medio anno dei migliori investitori nel corso della storia. Ovviamente il mio scopo non è batterli, ma avere una sorta di benchmark abbastanza simpatico anche con tutti i vari valori nel corso del tempo e il periodo di investimento.
Bene, possiamo salvare. Terminata la compilazione del file, scusate, del foglio numero 6 storico investimenti, andiamo come di consueto al foglio numero 1 patrimonio. In questo foglio vi ricordo che vengono monitorate tutte le asset class e beni immobili e immobili, in questo caso c'è anche l'automobile e la casa che è la casa di mia proprietà. In questo caso i conti correnti sono separati e dopo andremo a fare un commentino per ognuno. Questo è il secondo conto corrente di... no, scusatemi, è l'Austria 2117, 6572 e 5. Abbiamo poi il secondo conto corrente di emergenza, eccolo qui, virgola 15. Abbiamo poi il conto scalable 5384 e 94. Abbiamo poi le cripto che non mi ricordo già più, le andiamo a recuperare subito. 7450 e 45. Perfetto. E l'ETF sulla Cina 1084 e 96, se non ricordo male. Perfetto. NIO 2374 e 44. Comunque, come già intuito dalla copertina, scusate qua, 2374, non mi ha preso il 7. Comunque, come avete potuto vedere dalla copertina e dal titolo, potete già intuire che il mese penso sia andato decisamente in negativo. Forse batteremo anche un record in termini negativi. Comunque, fatemi compilare un attimo gli ultimi dati. Novo Nordisk, eccolo qui, 3396 e 42. Perfetto. Invesco Physical Gold 26.281 e 67. Stavolta non ci siamo salvati. Aspetta che salvo. Come potete vedere tanto copiamo qua il formato. Come avete potuto vedere, la liquidità è molto in calo, in quanto ho dovuto partecipare a un paio di matrimoni e quindi sapete bene come vanno a finire queste cose, quindi oltretutto ho avuto anche diverse spese e in termini di liquidità siamo tornati ai livelli di marzo 2026. Nel mese di luglio dovremo riprenderci leggermente. Andiamo avanti con il commentino. Quanto riguarda l'Austria 2117 è sempre abbastanza stabile, sotto il massimo di maggio. Per quanto riguarda il secondo conto corrente, è un conto corrente di emergenza su cui ricevo una piccola remunerazione. Mi fa strano sulla liquidità scalable che sia leggermente aumentata, però mi sa che è dovuto al fatto del dividendo che ha pagato China Molybdenum, quindi me l'è andata a mettere nella liquidità. Meglio così, dai. Per quanto riguarda le cripto, probabilmente il dollaro si è leggermente apprezzato e abbiamo raggiunto un nuovo massimo in termini di valore per gli USDC 7450, come non capitava da ottobre 2025, quindi abbiamo della liquidità pronta per essere investita al momento opportuno. Per quanto riguarda poi l'ETF sulla Cina, io continuo il pack da 200 euro al mese, anche perché siamo solo agli inizi. Passiamo poi al discorso azioni singole. NIO, come avete potuto vedere dall'inizio video, io continuo il pack. Ho interrotto un attimo il discorso pack su China Molybdenum e Zijin Mining Group, anche perché, come avete potuto vedere, mi ricordava leggermente Lightbridge di alcuni mesi fa, quindi non ho intenzione di andare a vendere queste due azioni singole, ma per il momento fermarmi con il pack. Prosegue invece il pack, come avete visto, su Novo Nordisk per un importo pari sempre a 100 euro al mese. L'Invesco Physical Gold che ho iniziato ad investire nell'aprile 2026 a seguito della vendita dell'ETF sul Nasdaq 100, e anche qui diciamo proseguo il pack per un importo pari a 800 euro al mese. Sul mese precedente siamo in calo dell'1,48%, in soldoni 3.300 euro circa, quindi una bella battuta d'arresto come non capitava da novembre 2025. Da inizio monitoraggio siamo in incremento del circa 20%,
in soldoni 36.700 euro circa. Qui sotto ovviamente abbiamo una rappresentazione grafica dei valori che avete visto nella tabellina sopra e un dettaglio più accurato, esclusa l'abitazione e l'auto, in modo tale da vedere i valori un po' più aggregati. Bene, anche in questo caso possiamo salvare. Terminata la compilazione del file patrimonio, andiamo ora ad aprire e completare il file per pack dedicato all'ETF cinese e l'ETC sull'oro. Eccoci qui sul primo file Excel dedicato all'ETF cinese. Vi ricordo che questo file Excel l'ho preso in prestito dal professor Coletti e la sua puntata si chiama Risparmioforo parte 3, quindi andate a vedere la sua puntata che sicuramente l'ho saputo spiegare meglio di me. Io cosa ho fatto? L'ho preso in prestito, ho fatto un'ipotesi, 200 euro al mese per 8 anni sull'ETF cinese, ho utilizzato un 6% come rendimento medio annuo, anche ai dati raccolti su internet. Dopodiché il file Excel ha fatto il suo lavoro con la relativa tabellina, io poi li ho copiati nuovamente e ho tolto il rendimento, in quanto adesso andiamo a inserire realmente il valore dell'ETF cinese. In questo caso l'importo mensile è sempre di 200 euro, tiriamo giù la formula dei versamenti, quindi molto semplice, 1200 euro al mese, e ora andiamo ad inserire il valore dell'ETF. In questo caso non c'è alcun dubbio, anche in questo caso è in territorio negativo, quindi andiamo a mettere il colore rosso. Qui andiamo a togliere la tassazione, in quanto si tratta di minusvalenze, e in questo caso togliamo anche, ecco fatto, in quanto ci rimarrebbe questo importo. Per quanto riguarda la colorazione, attribuisco il colore rosso se il mio investimento in territorio è negativo, come in questi mesi a questa parte. Nel caso in cui fosse in positivo e ben oltre le aspettative fatte nell'ipotesi qua, altrimenti il colore giallo-arancione nel caso in cui il mio investimento è sì in positivo, però non ha raggiunto l'ipotesi fatta. Come ad esempio per il mese di giugno dovrei essere stato a 1211, e quindi nel caso in cui fossi stato ad esempio 1210-1209 avrei utilizzato il colore giallo. Rimango comunque fiducioso e proseguiamo con il pack, e adesso ci spostiamo sull'ETF dedicato all'oro. Eccoci qui sull'ETF dedicato all'oro, il funzionamento è il medesimo di quello cinese, solo che l'investimento iniziale non è 0 ma 28.630,13, che è dovuto alla vendita dell'ETF del Nasdaq 100, quindi ho fatto solo leggermente questa piccola modifica. E ora andiamo ad attribuire anche qui la colorazione, andiamo a vedere appunto come è andato il mese. L'investimento mensile è di 800 euro, tiriamo giù la formula dei versamenti, quindi 30.230,13. Per quanto riguarda il valore, anche in questo caso è in territorio negativo, andiamo a modificare anche qui la formula che sarebbe stata giusta se l'investimento fosse stato in territorio positivo. Ecco fatto, quindi siamo in territorio negativo di 3.948,46. Anche in questo caso attribuiamo il colore rosso. Andiamo a vedere solo per conferma se questo valore corrisponde veramente a quanto investito su Scalable Capital, quindi 3.948,46. Andiamo a vedere. Adesso i mercati sono ancora aperti, sì, diciamo che ci siamo a 3.902,57. Bene, possiamo ritornare nuovamente sul file Excel. Salviamo e ora ci spostiamo per le ultime slide conclusive. Bene ragazzi, un'altra puntata volge al termine. Se avete domande o richieste riguardo questa o per le scorse puntate, scrivetele pure qui sotto nei commenti. Non perdete i prossimi episodi. A presto!